Amore, alzati, ce lo sciopero dei mezzi. Questa giungla me distrugge. Ogni mattina è una fatica bestia. Bacca! Ma amore, ci sono le gocciole. L'energia delle gocce di cioccolato su squisita pasta frolla e trasformi la giornata da così a così. Scusi, mi dà un passaggio in centro? Animali. Gocciole pavesi, partire con più gusto. Scusi, mi dà un passaggio in centro?